Questo sporco grasso non viene via. Prova Mastro Lindo, ha una forza. Mastro Lindo Guarda, versiamo Mastro Lindo puro. Vedi, lo sporco grasso si è sciolto e il pulito splende. Prova lì. Che forza, che splendore, mi ci vedo. E che profumo di limone. Mastro Lindo che potenza, che splendore. E tra poco arriva un altro Mastro Lindo. Mastro Lindo Supercrema per smalto e acciaio.